Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi a una piccola live splash del vostro manetto veneziano. Oggi vorrei parlarvi di una frase, di una citazione che il grande uomo misterico di Osho, che era un misterico indiano, che poi è stato uno dei più grandi divulgatori di scienze esoteriche, misteriche indiane, chiamiamolo poi come volete, diceva l'uomo incomincia a morire quando nasce, in altre parole, quando tu nasci, incominci a morire, no? E questo pensiero, questa frase mi ha sempre accompagnato, mi ha sempre entusiasmato, mi ha sempre, in un certo senso, attivato i neuroni per cercare di capire cosa ci stava dicendo. Mm? Ma prima di fare questo, il vostro manetto veneziano vi chiede di iscrivervi al canale YouTube di The Gala, al canale YouTube del vostro manetto veneziano. Vi ricordo che al mercoledì sera 21 nel canale del vostro Marietto ci sono esibili interattive con il The Gala. Vi ricordo anche che qui sotto nel link in descrizione abbiamo il sito capitano.altruista.org dove si possono scaricare 20 ebook, ne hanno già scaricati 150.000 e il vostro magnetto veneziano ha regalato all'umanità circa 2 milioni di circuiti radionici quadranti radiostesici con tanto di spiegazione per come utilizzare. Vi ricordo che anche nel sito c'è una parte shop dove si possono acquistare ad esempio questo pendaglio amuleto talismano a 150 euro più 10 euro di spedizione. Abbiamo anche un gruppo in Face che stiamo lanciando, siamo in 1430, 1440 amicizie, si chiama Radionica Radiestesia, Tarologia ed Ermetismo e se ti iscrivi ti fai un bel regalo. In più anche un piccolo gruppo in Telegram con cui il legale Maria Veneziano e Milas lo gestiscono ed è in work progress. I link sono sempre qui sotto in descrizione per accedere. Bene, partiamo un po' da questa frase, l'uomo incomincia a morire quando nasce, ma come al solito il vostro Marietto, no? Parte un po' da lontano. Perché? Perché nei vari social si sente un po' di tutto, democrazia, quinta dimensione, salto quantico, vogliamoci tutti bene, luci colorate, reiki, insomma, di tutto, di più teta healing. Insomma, tutte queste cose che in un certo senso, come si suol dire, compongono la vita di uno che sta per morire, nel senso che se Osho diceva noi incominciamo a morire quando nasciamo, dobbiamo quantificare e in un certo senso risparmiare nelle idiozie, no? E in questi giorni poi abbiamo visto anche una situazione particolare, no? Insomma, in Egitto, no, hanno fatto una grandissima manifestazione perché? Perché chiaramente vogliono rinforzare l'egregore, visto che stanno arrivando tempi di pioggia, no? Grandi temporali che si stanno avvicinando e quindi anche l'Egitto si sta chiudendo. Vi ricordo che in Egitto c'è uno dei più grossi gruppi misterici a livello mondiale, ce ne sono cinque nel mondo, no? I cabalisti, i tibetani, gli egiziani, i siriani e poi un altro, che non mi ricordo. Questi governano il mondo, no? Attualmente sui talk show si sente grandi giullari di corte, uno a destra, l'altro a sinistra. Fondamentalmente, vi ho sempre spiegato che noi viviamo in una talassocrazia, cioè in altre parole, gli Stati Uniti dominano il mare con i propri poteri sommergibili atomici e tutte le merci, visto che l'80, 75, 80% delle merci vanno sul mare, passano davanti alle portaerei degli americani, è il primo stato che cippa, chiaramente gli affondano le navi, di conseguenza entrano in un loop negativo e di conseguenza crisi, guerre civili e roba del genere. No? Quindi praticamente finché noi siamo uno stato satellite degli Stati Uniti d'America, abbiamo questa forma di democrazia, questa forma di grande carosello, no? E quindi abbiamo tutti i benefici di uno Stato che espande la propria democrazia con le bombe. Però a noi in questo momento, dopo aver assaggiato la seconda guerra mondiale, abbiamo capito che siamo seduti, umanamente parlando, sulla sedia giusta. Quindi Osho diceva, uno comincia a morire quando nasce e la nostra morte si vede sempre un po' più lontana, no? Grazie a questa talassocrazia. Per il resto, quinta dimensione, New Age, salto quantico, insomma, tutte quelle cose lì no, lasciano il tempo che trovano. Tra 10 anni ci saranno nuove cose e gli Stati Uniti più o meno terranno il dominio dei mari per ancora circa 50 anni. Quindi chi è seduto nella parte occidentale chiaramente avrà dei benefici.
no? Però noi dobbiamo anche capire che non si può stare statici, bisogna essere dinamici, no? Bisogna andare nella direzione giusta verso la Keter, no? E quindi dobbiamo attivarci nel nostro piccolo per creare una società sempre più individualista, meno, capite? Meno di quelle cose come se voi guardate dall'altra parte della talassocrazia, dove c'è praticamente vogliamoci tutti bene allargato, sulla carta è la migliore soluzione, ma in pratica vediamo che ci sono delle disuguaglianze importanti, no? E anche, vi ho spiegato che i sarmadi sono nascosti negli urani sottoterra da quelle parti lì. Quindi è chiaro che, diciamo, il meno peggio è da quest'altra parte del muro, se muro si può parlare, no? E ogni persona nel proprio piccolo è un piccolo mondo e si deve svegliare. Io ho già raccontato parecchie volte questo avvenimento che mi è successo anni fa quando un amico di un gruppo mistico che avevamo creato era andato in un monastero, non mi ricordo più bene, comunque c'era un convento, c'era un confessionale messo sotto un circuito radionico, mi ha fatto provare, no? Quanto ero ma io non lo sapevo che sotto era sopra questo monastero, questa basilica, insomma, questo luogo di culto sopra una linea energetica, dove tutti vanno a prendere queste energie. E ho preso una scossa tremenda a 10.000 bovis. Poi è arrivato un altro veggente e ci ha spiegato che sotto lì, 300 anni prima, c'era stato un gruppo di monaci che aveva messo un marchingegno che aveva convertito l'energia in bene in male, no? Quindi, perché vi dico questo? Perché ci sono appunto gruppi, no? Che se noi remiamo in una parte, no? Vogliamoci tutti bene, acqua colorata, luce colorata, angeli, Michelangelo, Arcangelo, insomma, tutte queste cose qui un po' da New Age, no? Da film, da Luna Park, c'è un gruppo misterico che sta dietro, no? Che sta dietro che nessuno vede, che ha le basi sulla Luna, che ha le basi in Siberia sottoterra, che sta cercando di frenare questo benessere che praticamente hanno tutti, no? Tutti quelli che vivono in Occidente, tutti quelli che si sono applicati, tutti quelli che alla mattina si alzano massicci e gagliardi. E quindi dentro questo grande acquario, no? Questo grande circo, no? Ognuno poi le spara, no? Le spara ogni tanto un giubbetto antiproiettili perché uno le spara più grosse dell'altro. In questi giorni noi vediamo sui social che rimbombono informazioni, questo cantante ha detto questo ha detto quest'altro. Signori, siamo dentro una talassocrazia, non c'è nessun destra e sinistra, ve lo dovete mettere, cioè esiste solo l'esoterismo e l'eterico. E come diceva mio padre, chi comanda l'eterico comanda il mondo. Quindi tutti gli altri che non comandano l'eterico sono dei giullari di corte che continuano a saltellare a destra e a sinistra per pensando di fare i furbetti. Però vi spiego già che non c'è nulla di gratis. Questi giullari che vanno in giro magari con macchine costosissime, predicano una finta uguaglianza, predicano a destra e a sinistra, quando rinasceranno perché non conoscono il karma, avranno una brutta sorpresa. Se gli va di fortuna andranno sulla luna. Quindi, a tutte quelle persone che mi hanno chiesto, ma l'Egitto? No, l'Egitto in questo momento si sta rendendo conto che sta cambiando le vibrazioni a livello planetario e che tra il 2020 e il 2029, come Marietto lo spiegava già nel 2015, chi mi segue già dal 2015 sa che non racconto favole, praticamente ci saranno dei piccoli spostamenti. La talassocrazia continuerà a vivere ancora per 50 anni, però chiaramente gli Stati Uniti qualche piccola flessione ce l'avranno e di conseguenza anche noi, no? Quindi non ci sarà nessun salto quantico, nessuna settima dimensione che basta schiacciare. L'unica cosa è che ogni persona deve essere responsabile. Mio padre diceva ai miei figli, penso io, e tu che mi stai guardando devi pensare ai tuoi figli. Pensare ai tuoi figli, devi incominciare a spiegargli che non esiste la democrazia, devi incominciare a spiegare che viviamo in uno stato di talosacrazia in cui gli Stati Uniti ci hanno assorbito come pianeta, chiamiamolo come stato satellite, e ci stanno aiutando ad avere una certa libertà, no? Certa libertà economica ma non militare. E quindi per 50 anni tira e molla, a parte questo scossone che arriverà dall'est fra poco tempo, no?
e che farà piangere molte persone che non si sono attivati coi circuiti, coi riti propiziatori. Questo sì, lo posso garantire, solo che chiaramente vivremo sempre meglio che quelli dell'est, perché vi ricordo che in alcuni stati una vita vale 2 euro, cioè praticamente due persone litigano, uno va in piazza e dà 2 euro a un altro e lì non c'è neanche bisogno di magia, quello ti arriva e ti sistema. Bene, cari amici, questa pillola per rispondere a alcune amicizie che mi dicevano, ma in Egitto cosa sta succedendo? In Egitto sta succedendo che se la stanno facendo sotto, perché sanno, come dice Osho, che si incomincia a morire quando si nasce. Grazie cari amici e alla prossima, ciao.